Diamolo certo. Vabbè, leggerò un po' di cose. Che. Vabbè, già qua. Sembra strano che le legga su un telefonino, no? In realtà la mia raccolta si chiama Cose scritte con l'iPhone. Sarà un significato? Per me sì. Significa in qualche modo il mio modo di vedere, la voglia di comunicare, no? Si respira anche qua. E la possibilità di avere sempre, no, un piccolo taccuino. Per me il taccuino è questo piccolo oggetto. Non devo portarmi dietro molti oggetti, non devo portarmi dietro matite e gomme. E quindi questo è un po' un percorso, no? E questa mia raccolta nasce in un periodo un annetto fa. Ebbene, leggo proprio in ordine cronologico. E questo è molto bravo. Cogliere i dati, eccetera, quindi mi lascia libero. E nello stesso tempo ce l'ho con me, perché in fondo è un telefono, in modo anche per non essere ritrovati, basta spento. Beh, una delle prime che vorrei dirvi si chiama Sospensione, che mi trovo in una casa di un pittore, e in fondo la visualizzazione è qualcosa che ci fa sembrare la vita simile a quello che è un'immagine, e si chiama, fa così, si chiama Sospensione. Linee di boschi, cedri nel mio tratto di convivio, muto, la pelle di un quadro che mi guarda. Le altre le devo leggere. Sulla riva, quando il tempo avrà la forma di un dismesso paradiso, lascia che l'indossi, tracciami sul volto il tuo passato. Siamo strade, io ti chiesi, di bianco arcobaleno, nel più tenero di stare le nostre fronti a fianchi ed esse al mare, tali da non guardarci, se non uguali in un sol passo o se indietreggi, infrequenti, urli macchiati e ferrei venti, sottostando ai nostri nomi, rinnovati da sussurri, fermi, rilasciamo i nomi. Scaglie di farfalla, frantumati, i nostri occhi casuali nel viadale spaiano il Duomo, la cattedrale. Volteggiamo, sospinti dallo sfiato precario della sotterranea, finché il colpo di frusta non ritorni, creditore, diviene il sangue di lapis eterno. Sappi, la mia assenza è un flauto di pece, voce di neve, gettato nel recinto. Sappi, di questa rete che la ruggine smaglia, ma sappi che la ghiaia stride l'azzardo del volo.
Sappi anche di questa preghiera, o vertigine, dono l'abisso misura. Ora la notte inginocchia la sera, non essere delusa, che l'orma che avanza mi appare leggera. Il prossimo fiato. Nel giardino dei fuochi murati, un colpo di tosse, rivolta alla neve dentro le ossa, un seme d'ortica. Balzi di pulce. Il sentiero rimargina azzurro, vetro infranto a 50 ore notte, macabra voce accordata, la pace nei volti lo era. Quel minimo scarto che sorge, leggero a suo fatto il veleno, e poc'anzi stretti, ma rivalescenti, così. Fiori, dolci mirti. Questa nebbia secca il mondo, si intrecciano sospiri di civetta, il drago si vergogna. Impeccabili cristalli tintinano la rocca, occhi, piatti bianchi di fanciulli alla taverna, dritti orgasmi in piedi, la corte, fantasmi avvampati e luridica viaggi, ungono sepolti nei doni, immense miglia di campanule stupite, dal glabro rincorrere il ritroso per sentirsi bene. Sul mondo del Galakivir, dove danzano le barche. Essere, la cuprea lava dei tuoi capelli per scivolare sul tuo corpo, dalla testa per la schiena, per i tuoi piccoli seni, raffreddare al fuoco della tua voluttà, come sedimento nella pelle tua, tiepido ancora, osare. Dentro ai rivoli delle vertigini, tessute con le tue dita, tremare, a sospiro affrontato del tuo resta. Come semplici libri improvvise, possano focarsi queste lacrime, estinguendosi, come semplici lepri improvvise e il fulmine vibrato, possa. O venga il tuo volto silicato nel mestro di un singhiozzo condurre nella radura di luna intera il blitz. Beh, questo vi spiego il titolo perché sembra, si chiama Biastema, no? È un dialetto nostro. In realtà c'è un motivo etimologico di questa parola che significa il tema del pregiudizio, il bias, no? Da cui nasce il bios, cioè il pregiudizio, quindi non è una bestia che piange, è un gioco di parole. La scala, il lato murmure, la grata, la greppia, la cicala, il murmure, la grata, la grata, la scala, scende sul catrame l'estate del postale, vietato sputare, parlare al conducente, svolgimento. La riconciliazione. Sai, parlavo di Annelise. I riccioli del coma segnavano il guanciale. Nel candore annichilito di una madre al mio birro pretendere, un levriero staccava la pernice in un solo occhio e un arco trasfigurava le stelle. Fu ostinatamente ieri che ci prestammo la stessa trincea. Svernai come macula di una polvere d'oro, divina sembianza. Tu proseguisti nel mio verso l'ardito intreccio che non si ricorda quando nelle carni. Appurai quel ben sapesti e scoprii la bivocalica parte del nome, come l'aspicio nuovo di una genesi.
ma nei miei pressi magnifica ancora l'impotenza che anella ogni distanza dal momento. Allora ringrazio con amore e scelgo un astro. Elogio della follia. Ma io sono l'ebbrezza, io e la sensualità. Io ho inventato vino e pane, e a voi, la mia pietà. Non ho inventato tutti gli dèi, non ho ingrassato io, forse gli dèi. Ma questa è una poesia che mi ha portato molta fortuna ultimamente. Per chi scrive poesia è difficile parlare di fortuna. Comunque, stava bene. Un segreto. Ho strappato un segreto inconsistente che nella stasi muove, forse anniente, l'indecenza sorda che ordecanta, pesa nel liquore di placenta. Inerme, rifugiato, sfuggo materia di contatto. Chi può negare l'infinito attratto dall'altrove? Tu, solitudine, assicuri questo istante. Ere silenti, imperano passanti da tutto a niente, separati dalla pelle. Ho strappato un segreto inconsistente che lascio nell'oblio per tornare da me di tanto in tanto. Diminuendo, in un giorno di pochi anni, per pioli scritti, sgangherati, scorgerai mappe di guerriglia. In altri giorni, di altri anni, il re pudore di un fannullone, di un rischio riso, di un poi che fa? Dimessa tra forse pochi, sarà il silenzio a far scemare l'epitaffio del mio divago, tra baci al cielo, sonde di mare. Ma se ti chiama la rosa bianca che nell'autunno si staglia ancora, seppur contraria, non strappare, è il derivato del mio cercare. Per l'assurdo mondo, pretese criogenie incinte d'aziarie, lamine impacciate dando i lati, letarchi di attese, forviate, sospetti mai destati. E dovrei pur accertare d'aver sbagliato sogno, e d'autunno il volo di smeriglio. Una mattina d'autunno, un picchiettio, un sacchetto di pioggia sulla soglia, fate famiglia nell'andirivieni della malinconia. Finsi la gioia, mi invitasti nel buio di una casa d'archi stretti, finsi la gioia e tu credesti, finsi la gioia, tra blu viola e giallo rossi, tocchi di candela, unici miei sesti, soffia nell'incavo dentro sopito la perduta verità e fu fuliggine di un attimo. La cattura, ogni domani, quale tempo fu di caccia, frantumano il pensiero, tozzi di rimpianti e un secco quadrifoglio, preda ormai manco e manca il mio avversario. In una chiesa, aspettando che spiova, reflue ragioni prossime alla resa, rinnovo, passi dopo passi e fronde marce e lenti, rischiare il rumore di gocce alterne e frodi annunciate nel confessionale. Le cose, comete di vita che sfiorano e lasciano sensi e distrattamente, danzi.
meglio di sé. Piove indifferente la sera, lentamente. Carpito dal cemento, lastrica scivoli accudito dal fato. La cicca si smorza e riaccende. Fughe nei freni accadono tra filari di lampioni diamanti. Nel momento di ciò che è avvenuto, l'uomo si sporge oltre il tempo, differisce, annuisce la sua dignità. Questa è una poesia a cui sono un po' affezionato, perché parlo di un posto di Teramo. A Teramo è la città dei malti, giusto? In realtà il motivo per cui è chiamata così è perché sono state... è stato un posto utilizzato, e da lì è venuta fuori gran parte della psicoanalisi, eccetera. Teramo lavorava il figlio di Freud, c'era il manicomio, no? E c'era una lapide che indicava questo posto, no? E, insomma, la poesia si intitola Profili. Qui solamente pochi, forse neppure i veri, campeggiava dove le menti come. Un uomo chiedeva senza fine di comprare una giubbetta, sarà freddo fuori, coglieva rose profumate che lui sol vedeva. Una donna era rimasta, dissetando tutta vita, che lei non visse più. I maghi, cara, picco, viaggio mia. Cosa potranno vostro il nostro nome? Sorry. Cara, piccola, mia Giulia, cosa potranno contro il nostro amore? Nulla. Nessuna distanza potrà separarci, nemmeno il tempo. Io ti sento e tu mi senti, sappiamo, della gioia e del dolore, dallo stesso sorriso, dallo stesso pianto. Un'anima sola attraversa le galassie, gli oceani sconfinati, i deserti, e ci racconta, prima ancora di adesso, è una magia. Il doppio gioco. Giocavamo, siamo in barra. Contieni sono morti. Senza sosta. L'autobus frena in discesa là, sulla sabbia, la tua casa. È nuvolo il cielo sempre, al bivio in pianura passa. Lo sguardo in direzione opposta. Altri sogni, lo stesso bivio, la stessa direzione. Nevissimi di noi, latrati stanchi di fibre riverse, gracchiano sbattuti dal sale, inginocchiate normali al primo spiro, il richiamo si staglia a ponente, tagli di lama squarciati, libeggi, ecco fluttuare ombre d'attesa, pieghe ripetute ancor prima, marmoreo nero non ha ombre se non un senso, eppur dicevi, torni. L'amore è un vecchio, quell'ansia primaria del fiato strozzato vola, come scia di vapore del treno, portata soltanto rinunciando ogni sosta. Ormai fermo, l'amore è un vecchio che chiede respiro. Diapason. C'è pace in te, per quel che conosco. Sfiori il mio tempo, come quel sole che scorre sulle linee del pensiero che non hanno tempo, che tu fermi. Ti vedo, come la goccia che resta sulla foglia per grazia, dopo la pioggia.
Come dirti questo? E il tempo scorre e non perde tempo. Insegna. Come la bellezza che parla e non vuol star sola. In dubbio, una vibra scompare nella pietra indugia l'estate. Allora, questa è una poesia che regala un poeta che non è stato mai considerato, penso che sia uno dei più grandi poeti della storia, Dino Campana. Si intitola Era un poeta che dipingeva. E ha avuto una sventura allucinante, perché era talmente folle, anche dal punto di vista medico. E nella sua follia a un certo punto ha regalato il proprio manoscritto alla Vallecchi di Firenze in quegli anni, 100 anni fa quasi, con la promessa, abbiamo promesso di pubblicarlo, aveva scritto semplicemente su questo manoscritto e non l'ho perduto. Quando lui l'ha saputo è aumentata la sua follia, ovviamente la sua frustrazione, eccetera, e gli è riuscito a riscrivere le sue poesie ricordandole, senza ricordarle. E oggi Dino Campana, insomma, è uno dei più grandi poeti del Novecento. Un solo manoscritto perduto e riscritto, senza avere nulla da riattingere, tramite la vibrazione. Poi questo manoscritto in fondo è stato ritrovato da Vallecchi, tra parentesi la Vallecchi è una casa editrice di Firenze incredibile, che conserva manoscritti di Leonardo. Alla fine hanno ritrovato questo manoscritto, hanno comparato, no, quello che lui aveva riscritto attraverso la sua poetica, la sua ispirazione. Ovviamente non sono uguali le poesie, no? Impossibile, no? Soprattutto perché nel momento in cui Dino Campana stava riscrivendo queste poesie con il suo ricordo, stava avvenendo ovviamente qualcosa di poetico in lui, quindi qualcosa doveva accadere, era cambiato, era tragico quello che stava facendo. Allora, parole dipinte. Dimmi, ti annullerai come ti hanno annullato, disperato, lacché sepolti da bruchi larvali. Sibila al tuo amore, di hanno rubato parole di cielo infernale, hanno lanciato in un canto di polvere un peso, lieve nel volo, giusto in tempo, di un infinito sogno, pazzo, orlo del pregiudizio. Notti di calvari luminosi non può la vita, e il tuo affanno piega crudele un fiore di carne dischiuso in un cubo. Retrotremo, con mani giunte nel tuo fuoco confesserò le mie illusioni. Nulla ho da dirti, nulla ho da dirti, niente ti dico. Rete di tramonti, tutti i soli ora. Forgiasti forbici future, le labbra possono sempre articolar parole. Baci e sussurri, fuochi artificiali, neanche quelle per te ora. Sapientemente taccio da quando nulla ho da dirti, tranne che del tempo infinito, d'ogni mia poesia. Fammi un regalo. Avrei voluto farti compagnia, pargoli scudieri, sorrisi del tuo sangue dolce avvelenato, assi vigorose per ogni appoggio tuo. Scherni, insulti, fughe e poi ritorni, diletti e prediletti e maledetti. Ma la tempesta sfigura le mie membra, l'unico abbraccio per l'albero maestro. Rigurgito tra i flutti, muoio e poi rinasco, stretto a questo legno.
unica stella è un mare senza porto. Pur solo troverai la forza per la terra, prima di andar via bucando l'ombra dei cipressi verso la tua vita, che il male, almeno questo, possa pur servire. Regalami la colpa, come la terra. Ecco, ti salutai nell'ombra, che tu piccina facesti alla luna, ti posai e presi per il monte, e camminando guardi a valle un bavaglio morse i miei polmoni, mantice ansimante, respirai nel tuo ricordo sanguinario, trafitto nella schiena, persi il sentiero. La voce tua, piccolo tuono, scrive solo di un'arnica alla foglia, strappata almeno a metà passo, mentre mangio roccia, parole mute in questo limbo liso del vittimo vestito. Trapassa la bufera, un ladice asolino, il ghiaccio del mio tempo, da te mi porteranno. Ancora mi chiamerai, giù nella valle, poi verde leggerai, non è verde. Grazie. Sulle stesse rocce mi regalo tardiva fioritura a stornelli di vita. Poi ricordo in salita brandelli di sole specchiati in lamiere incotte da losta. Io qui a sperare, nel limbo di un'era, giovane ancora o fanciulla o migliore, coglievo sospiri da bacche mature e dai rami svuotati di un vecchio sambuco. Tra le mie mani già impiastricciate, il futuro langue, discreto, i suoi tempi, gocce di zucchero succhiate dal vento, una vittima nuova nella spirale, io e te, tra te e me. Cantai le parole, bruciai quel fogliame, cerviati da soma lungo le aiuole, tenni il mio fianco, preda del fuoco. Più giovane ancora tu, ormai senza cuore, c'eri già stata. Ora io vivo le tue stesse ore, giocammo a turno, toccando, tra i sogni, la ruggine stanca di quelle ringhiere. Raccolsi anch'io, blando, un plettro di legno, che scorsi sul viso, che levigo il male, e rimasi, fui degno, e con sguardo me volto ascoltai quel ferrame che si fa risentire. Posso capire quest'unica vita, una ringhiera di ferro a suonare. Muoviti piano, poggia il listone tra le due terre dell'alveo seccato, porto lasciato per l'altro porto, gira e rigira nel breve cammino, un eterno destino si lascia inventare, ti offro Minerva ad accarezzare, ascoltami madre, tra terra e Plutone, defalcano sghembe le spalle del nome davanti al portone, vocali sperdute, stringo nel pugno una via senza scalo, credenze ricolme di congetture, casi sospetti di nuove lune, ce la faremo, io farò e tu farai. Poche persone grenire il richiamo, giallo il colore, come del pane. Massi sbiaditi, tiepidi ancora, rametti di pino del mio giocare. Quelli erano giorni della letizia, un inganno a buon prezzo per la mestizia. Fronda le fronde a fondo, finché ritorno, finché fa giorno, recupera il fuoco, raduna i tuoi gatti, aspetta il tuo fuso, non farlo girare, proteggi il tuo cuore da ogni timore, gli schioppietti di antiche parole, verrò dei campi baciati di more quando ombre corte mi infiammano il viso, verrò dei campi sfibrati dall'acqua quando la nebbia ripopola il mare. Le nostre montagne non ho mai lasciato al destino cafone, quello migliore. Fermiamo la traia, scintillano, grida, ira la sogni e portano in noi.
Valentino. Ti ergi rovinando in una resurrezione sbilenca, senza fiato forse l'anima, che vigila attenta. Evita te tutto intero, non un angolo di vita né sincero, basta la fredda estate dei tuoi sogni a rinfrancare la mia sete. Girovago gitano, lontano, morto, dalla vita che dà vita, mirto, mi raggiungi come il mare sulla riva, calmo spento alla deriva. Lucia. Luciferina illumina il sentiero, la luce ti difende al ritmo del buio che ti espone. Un paradosso incessante, imbattere e levare, ipotesi feconda come decade che attende tra le trame del verde, macchie simmetriche nelle quali mi esprime. Il sincronismo può essere mortale. Credo. Quanti giorni ancora prima che il mio cuore riposi? Un angolo di pace trafitto tace. Nella luna, luna dolce poso, ora e domani. Tempi segreti ancora. Lo spirito è verticale e trasla tra me i pensieri, oggetti, cose, veri. Dimensione, dimentico quale, miracolo, vento, fermo. Dimentico quale. E rimuovo, frugando la speranza, cieco, conosco, ho conosciuto, mi rattristo, e allora allevo il figlio degli amori, il lasciato, il perduto, sono un brodo e la mia vita, piango, sì, piango, nessuna lacrima che bagnerà le ossa, quelle rimaste, e piango, e stringo, spugne immaginarie. La città delle rondini. Anzi il capitolo di sovolo mi porto per un budello di roccia bagnata. Nella sala finale, al ritorno scordato, senza fiatare rimango. Sferzano l'aria ali nude a migliaia. Traccio nel vespro la mia locazione. Un vortice di paglia ventosa giù rotolava dei dossi del viale. Affido ai cabrani rondoni gli ultimi segni di un uomo. Andate, io cieco, portate speranza se avete capito. Vibrino le stelle del cammino sotto i tuoi piedi, nelle mani del mattino. Zinziro nel vento piumano tra i voli. Stella. Vabbè, questo è un serale, diciamo, è a Stella, a Stella. È dedicata a una persona. Non è Stella. Mi basta un tuo sguardo caduto sul marmo a specchiare i miei occhi per sapervi un antico stupore che è dolce, ora porto con me. So che non ho mai vissuto. Proteso a proteggere voglio il destino, il tuo tempo e lo spazio. Sarà un eterno mattino e quanto conosco di te, mito reale, vagito. Nuvole rose di maggio, se limpida fede ora scorge, luce tua propria, io vivo, un barlume che dico coraggio. Magnitudo. Cristalli, volava via il mondo, scendevano pazzi, ogni colpo di cuore morto, ogni colpo ci disse il sentiero, embrioni persi, futuri anteriori, ci ritrovammo da soli, là fuori. Sotto le stelle, immobili uno, venne il destino, il narciso bambino, a chiederci dazio, schernendo il coraggio. Strali di pietra colpivano a caso, la terra,
inghiottiva sorrisi, piccoli tutti, grandi e piccini, chinando il capo di fronte alla madre. Sentì la tua mano fluire a cascata sulla mia spalla, guardando un ti amo. Mentre un'ombra di morte ci rendeva ciechi, un fiore d'agosto, spuntato ieri sera, coprimmo la notte. Vita. Cos'è questa vita? Un incanto? Un ristagno? Cosa? Un attimo di eterno? La nostalgia, un'impressione, una sconfitta vittoriosa? Anime che sfuggono alla presa, sorrisi andati e ritornati. È una voragine il futuro, un cono a mezza altezza in cui mi trovo. Ti prego, vita, ti perdono. In te mi lascio, ma perdono. Il mare oscuro. Ho visto nuvole nere che mi hanno vestito, sequestrato. Negli antri insondabili della mia solitudine ad ascoltare le corde più gravi dell'anima vibrare, ho visto una maschera livida dal sorriso omicida bramare rovina sull'orlo del tempo. Nel grembo del nulla è stata crescenza di forza, poi luce. Grazie. Grazie a voi.